E rieccoci indietro con il cazzo di un dungeon di merda Sto coso qua Minchia Eh, ma porca tre, posso almeno passare attraverso i muri di merda o cosa? Ora basta, se le palle di combattere te le trasportami subito da me Ah, grazie a Dio Ah Ah Cosa? Posso? Cosa? Questo è un... Vabbè, fanculo, io cammino dritto, fanculo tutti Oh, aspetta, ma te sei... Siete arrivati giusto in tempo Tu sei Cosa? Cosa cazzo sta accadendo? No In quale... No, cosa? Ragazzi, devo dirvi una cosa Ti sembra molto, ci diamo questo Godzilla del cazzo Che cazzo è sto coso? Oh, santa, skill, vai, skill, subito, spirit blade, fanculo tutti Eh, skill, cosa cazzo puoi fare? Radioattacco, fai cura... Come cazzo si chiama? Aspetta che c'era scritto sopra il nome Un porca, però l'ho ucciso Non ho fatto in tempo a leggere il nome Vabbè Nooo, siiii Esplosione nucleare Ce l'abbiamo fatta Un momento, dov'è spirit? Sono qui, dove? Sono la collana che è in tasca So che dovevo dirtelo prima Ma una volta che si sconfigge l'innominabile Tutti gli spiriti degli elementi si trasformano in collane Chiunque le indossi al potere dell'elemento stesso Quindi il nostro viaggio non finisce qui Dobbiamo trovare le altre tre collane prima che le trovino i goblin Che Maledetti, giuro che tossisce Vi ucciderò Aspetta, cos'è quella? Una collana Aspetta, una collana elementale Oh no, aiuto, aiuto Sì, l'elemento del fuoco La mia vendetta è vicina Buono? Ti prego dimmi che è finita Che strano, un déjà vu Ma guarda te Sì, è finita Grazie a Dio Non ce la facevo più Grazie a Dio E adesso ci rimane soltanto tre E tutto quello che ho da dire adesso è fare una cosa sola Prima di tutto Ingrandiamo la finestra di Bandicam Per quest'ultima parte Poi Chiudiamo il gioco Apriamo Steam Di Bandicam iPhone un attimo dei coglioni Andiamo qua su Steam Attiviamo l'accetto vocale Eccomi Volevo dirti una cosa Adesso che sto registrando Ho finito adesso il gioco Che Dio Cristo Puttana La madonna Sei un grandissimo pezzo di stronzo Per quel fottutissimo dungeon di merda Te quel fottutissimo dungeon Durato tre Cazzo di ore Con dei cazzo di zombie Zubat Del cazzo E con questa Caro YouTube Io vi saluto Con questa merda di Andrez E il suo cazzo di gioco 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 E il suo cazzo di gioco